Ero sconvolto, ero distrutto, perso, la zingara mi aveva stordito Ero ridotto male, un niente, un animale, intrappolato in un gioco mortale L'uomo che ti tradiva non ero io, io ti dico ti amo e per te io vivo Sono ferito nel cuore e nella carne, ma pentito è tuo, io ritorno a te Ero sconvolto, ero incontito, perso, quella zingara mi voleva spogliare Ero ridotto male, un'anima brutale, ma oggi torno alla vita normale Lei mi ha sconvolto, lei mi ha stregato e adesso la zingara è condannata a morte Lei mi ha fatto del male, il mio odio è totale e adesso sono sicuro Ti amo, io ti amo e lo giuro E amo solo te Ero sconvolto, lei mi ha fatto del male, è un'anima brutale, ma oggi torno alla vita